Come fronteggiare emergenze e possibili calamità? I sindaci del territorio a lezione di protezione civile. Capita sempre più spesso che piccoli comuni siano colpiti da un'emergenza, alluvione, frane, terremoto, tromba d'aria, salta la corrente, tutto va in tilt. Bisogna agire in velocità, limitare gli spazi urbani, attivare gli interventi. In tutto questo è decisivo il ruolo del sindaco. In Sala Chilesotti, il Centro Regionale Veneto di Protezione Civile, con la sezione ANA Montegrappa, dà vita a un corso rivolto per la prima volta agli enti locali. Dei sindaci c'è molta consapevolezza di dover capire e soprattutto approfondire questi temi che purtroppo, ahimè, vedendo anche gli scenari di rischio che molto più spesso sono presenti nel territorio nazionale, devono e hanno affrontato e hanno cresciuto una sensibilità per poter accrescere le competenze, soprattutto dal punto di vista organizzativo di emergenza, supporto della popolazione colpita. Presenti 14 amministratori, devono per legge imparare a coordinare i soccorsi, gestire le risorse e mantenere i collegamenti, e dopo la lezione un test con domande su scenari a tema. Le domande possono essere praticamente quelle relative anche all'aspetto normativo, se guardiamo l'aspetto normativo, partendo dalla legge Zamberletti, le competenze del sindaco, le competenze del prefetto, le competenze di quello che può essere la struttura e l'organizzazione di protezione civile, e poi dal punto di vista dei scenari di rischio, quelle che sono le azioni che il sindaco deve fare a seconda dell'attivazione del COC, nel caso specifico, e del coinvolgimento e dell'attivazione delle funzioni di supporto.